Come Teresa è figlia di droghieri e pirati, anche Rimini è figlia di droghieri e pirati. Praticamente sarebbe raffigurata la Rimini cruda come quella vernacolare del tempo, quella fellignana del film Vitelloni. Quando Teresa indica un amore perduto, ci fa capire la sessualità e l'erotismo scoperti e abortiti nello stesso tempo per un errore di saggezza. Abortire non solo nel senso carnale, ma nel senso simbolico di abortire. Ed ecco che spunta il parallelismo con Colombo, scopritore dell'America, il nuovo continente che poi, a causa di un errore di saggezza, viene macellato da un triste re cattolico su una croce di legno. Diventa così un aborto di ciò che hai appena concepito. L'amore che Teresa perde è il sogno americano e lo perde a Rimini. L'amore perso altro non rappresenta che il continente creato e distrutto, dunque abortito da Colombo. Teresa e Colombo sono come la stessa cosa e hanno perso l'amore al macello. Quando Teresa toglie le manette a Colombo, sta a indicare una presa di coscienza. È stato un errore, ma è un grido muto che nessuno sente, nessuno crede. Il grido delle vittime carnali è quello di non regalare terre promesse a chi non le mantiene, quello di far nascere figli senza ucciderli e nello stesso tempo, togliendogli la libertà. E dunque anche un invito alla ribellione, al distruttivo mondo del colonialismo. Teresa e Colombo sono due simboli, due personaggi che sono complementari, uno verso l'altro e viceversa. Tutto molto concentrato, scritto in una canzone, un capolavoro che ci poteva regalare solo un grande come Fabrizio De Grande. André. Teresa, gli occhi secchi, guarda verso il mare, per lei figlia di pirati, penso che Sia sia normale. normale. Teresa parla poco, ha labbra screpolate, mi indica un amore perso a Rimini d'estate. Lei dice bruciato in piazza dalla Santa Inquisizione, forse perduta a Cuba nella La rivoluzione, rivoluzione. o nel porto di New York, nella caccia alle streghe, oppure in nessun posto, ma nessuno le crede. Colombo la chiama dalla sua porta antica, lei gli toglie le manette ai polsi, gli rimbocca le lenzuola. Per un triste re cattolico le dice: ho inventato un regno e lui l'ha macellato su una croce di legno. E due errori ho commesso, dice, due errori di saggezza. Abbruttire l'America e poi guardare con dolcezza. Ma voi che siete uomini, sotto il vento e le vele, non regalate terre promesse a chi non le mantiene. Mantiene. Ora Teresa è alla risbarra, guarda verso il mare, per lei figlia di droghiera, penso Penso che che sia sia normale. normale. Portano la meta al collo, vecchia di 100 anni, di lei ho saputo poco, ma sembra non inganno. E un errore ho commesso, dice. Un errore di saggezza, successo.
abortire il figlio del bagnino e poi guardarlo con dolcezza. Ma voi che siete a Rimini, tra i gelati e le bandiere, non fate più scommesse sulla figlia. Dentro di me.